La Cipolletta La lingua non è l'osso, ma l'osso è rompa. D'antra la volta piccina, ci sta bene e bene. Se ti manda e se ti dite, ora ti raccomi di fare la sciurarella, mangierò tra la pignata. Ma io la fai che la comanda. Ma ora che vuoi trovare? Vecchia miseria! Sembra la erva e raccogli l'ugrana. Maria Grecia! Alle vostre sedagio, chi beve il wine? La Cipolletta! Chi beve la bella? La Cipolletta! L'Uccidro Quadrana e il Grasso Cavallo. Qualcuno soldi di Sparagni che c'entri di guadagni. Va buono, non va buono. E questa è la Magretta che non va buono. E chi vuoi che il caffè? Quello, te lo diamo in goscia! Lo cotto sopra la Cipolletta. Quello del Grasso Cavallo Che tu si attacca la ossa, non c'è troppo la trara. Luca, hai una cosa? Tu vai la coccia alla ossa e si perde l'acqua che e si la prenda. Chi c'è la zappa e chi c'è la messa in mie. Non si potrà vedere la roba del pianeta e la metta in brina. La bozza è la roba. Ma la bocca, ma la bocca! Il humor ci ha bruciato e le facciate in buccia. La piazza della Verdina, ecco il cattello predisciente, la vassanichela, le lecce e le melignane. La trossa maria. La piazza, la piazza, la piazza. La luna, luna, luna. La piazza, la piazza, la piazza, la piazza, la piazza. un po' più grosso il pescatore la pescatore ci vuole la muscatina che si fa in pulgatorio questa è la lucerne la mazzangola, buon beret caciocavallo o pecorino è buono? caspita che buono è domandata all'acquarolo se l'acqua è fresca poi lo cuoce me lo faccia vedere ecco come si chiama? lo cuoce alla paesante un po' fiare non lo conosce le scarciofi le brun de sangue alla pizza di grandegna lo cuoce le scrippelle tra vostro c'è pure il petano in mezzo come è buono che c'è in gabbana le cuoce metto, le cuoce mani buongiorno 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 allora questa è la saggezza per maniacriti ok quest'altra è per metà a case e questa è la ventriciana è la viscica ok invece è la saleme fatta a passi di ventriciana poi c'è la carne a frasca e questa è la pelle estra ci stanno con noi e questa ecco e questa è e questa è la cardiniella la cardiniella oh ma che bello ok? questa è la costruita di gallinaccio e me ok? bello rosso pelle rosso e pecora appazzata tagli la coccia appena nata si è ritrovato il mondo la varica è grande ma il mare è più grosso laccava le spalle e lo viene a far cantare accompagnati con la mia età e fai le spalle oh ma le sei una cosa cantati sopra l'albero e stai fra cielo e terra cina che cina ma cina in tutto no sparagno un bariscio sparagno un bariscio